Altro tema con il quale iniziamo, con il primo ospite, sono le relazioni tra Cina, Europa e Stati Uniti. Perché pare che l'amministrazione Biden si sta muovendo molto velocemente. Tra Europa e Cina le relazioni pare si stiano deteriorando, questo perché Biden guarda soprattutto all'Europa e guarda anche alla Gran Bretagna, perché gli Stati Uniti e la Gran Bretagna, con i rispettivi diplomatici, stanno sostanzialmente riaffermando la relazione tra i due paesi, mentre invece sottolineano che c'è maretta con Cina e Russia dall'altra parte. Quindi sarà interessante capire proprio come la geopolitica si muoverà, anche quella economica ovviamente, con queste relazioni importanti. Noi siamo collegati con Michele Geraci, professore associato New York University, a cui do subito il benvenuto, tra l'altro collegato dallo Xinjiang. Parleremo a brevissimo di queste relazioni di cui stavo facendo accenno, Geraci, ma le volevo innanzitutto chiedere perché lei si trova in Xinjiang in questo momento? Io sono qui a fare una visita per capire un po' quali sono le condizioni sociali ed economiche di questa regione della Cina, che ovviamente è una regione la più occidentale, molto importante per tanti settori, anche di interesse per noi, sui rinnovabili, sull'eolico e sulle materie prime. E quindi è normale, noi diciamo, come economisti studiosi andiamo a fare le visite sul campo, oltre a quelle che facciamo davanti ai nostri PC, essendo una rarità, diciamo, è avere la possibilità di essere in Cina in questo periodo di lockdown. Voglio approfittare per capire un Certo. po' cosa sta succedendo qua. Ecco, dal punto di vista, come dire, della in questo momento problematica che esiste in quella regione, evidentemente Geraci spesso, qui ho Sky News che recentemente ha fatto un articolo dicendo anche le conferenze stampa in Xinjiang di fatto mancano di un buon grado di credibilità, e non mi spingo oltre perché come lei sa molti media, tra cui noi, guardano allo Xinjiang con preoccupazione per quello che accade alla minoranza degli uiguri. C'è chi si spinge oltre, come i parlamentari britannici, che addirittura parlano di genocidio. Le chiedo, è semplice comunque monitorare la situazione nello Xinjiang, visto comunque anche quanto fa quadrato la Cina rispetto a una comunicazione trasparente relativamente a questa regione? Beh, allora, dal punto di vista economico è facile perché le cose sono abbastanza evidenti. I problemi a cui si riferiva lei ovviamente sono un po' più complessi e bisogna, secondo me, attaccare il problema da due angoli diversi. Uno, la domanda è: c'è qualcosa che succede nello Xinjiang che è diverso dal resto della Cina? Perché è chiaro, noi sappiamo che la Cina comunque nel suo insieme ha un sistema sociale, economico e politico molto diverso dal nostro. Quindi se noi ci preoccupiamo di alcune possibili, diciamo, conferenze stampe, trasparenza o libertà o ovviamente possibilità di votare che noi in Europa abbiamo e in Cina no, è chiaro che questo è un punto, come dire, ideologico diverso, che però non è una particolarità di questa regione, ma è un problema dell'intero paese, della Cina intera, con cui noi dobbiamo un attimo confrontarci. Quindi quando noi parliamo di una regione specifica, secondo me dobbiamo capire se c'è un problema specifico di quella regione o se vogliamo andare all'attacco, diciamo, di tutto il sistema paese Cina. E ovviamente sono considerazioni che vanno fatte. Anche La mia perché... sensazione, le dico, No, prego. no, concluda. La mia sensazione è che diciamo, lei ha detto bene, ci sono secondo me delle esagerazioni, diciamo vero, il discorso di genocidio secondo me è un'offesa ai popoli come gli ebrei, come gli armeni, che lo hanno veramente vissuto, quindi bisogna stare attenti a fare accuse, anche perché noi ci vantiamo di essere un sistema dove lo Stato di diritto consente di essere innocenti fino a che i tribunali non lo abbiano deciso. Quindi, se ci sono delle testimonianze, dei dubbi sul trattamento di alcune problematiche, io credo che sia giusto che questi problemi vengano portati a galla, vengano discussi, ma proprio noi che ci vantiamo di essere, diciamo, garantisti, non possiamo fare accuse gratuite. Lo dico, lo facciamo noi in Italia, lo fanno molti media, abbiamo questo, me lo lasci dire, vizio diciamo, di pontificare sullo Stato di diritto, e poi abbiamo accuse e processi che facciamo in pubblico sui È Twitter, che è sui sempre... media, non voi È per che, fortuna, voi certo, siete più è, obiettivi, è che e quindi non certo. possiamo... Prego.
È che è sempre molto complicato ovviamente parlare di investimenti quando non si ha, diciamo, piena consapevolezza di quello che accade in una regione. Ovviamente bisogna sicuramente parlarne con cautela. C'è comunque preoccupazione da più parti sul fronte dello Xinjiang e c'è un problema su questa minoranza che va in ogni modo affrontato. Tra l'altro lei nota che comunque, non so come dire, Biden e l'amministrazione Biden, proprio perché è difficile parlare di investimenti quando ci sono poi diritti umani che non vengono rispettati, lei crede che questo possa avvicinare di fatto Stati Uniti, anche il tema dei diritti umani, Europa rispetto all'amministrazione precedente? Se riesce in un minuto, Geraci, perché sono già fuori i miei 7 minuti. Il problema dei diritti umani è molto importante, ma va affrontato nei modi giusti. Io credo che ogni paese, a cominciare dall'Italia, ha i suoi problemi di diritti umani che vanno guardati. Abbiamo problemi anche noi delle minoranze, attenzione. La mia sensazione, le dico, sono qui da un paio di giorni, ho girato la Cina per 15 anni, io non credo che ci sia nessun accanimento da parte del governo centrale contro una minoranza specifica. Penso sia un problema di sicurezza, non etnico. Questo ovviamente è la mia sensazione e va verificata, e quindi invito a guardare il problema dall'angolo della sicurezza, del terrorismo, ma non di etnico, perché ci sono tanti musulmani che vivono in giro per la Cina che non hanno problemi, quindi l'ipotesi di un accanimento ad personam è un po' debole, secondo me. Ciò posto, ci sono molti problemi di politica internazionale che domina un po' la narrativa, secondo me anche un po' più dei fatti. Va analizzato e guardato con gli occhi giusti di un sistema nostro che, diciamo, ha bisogno dei tribunali prima di emettere sentenze. Grazie a Michele Geraci, buon viaggio, e comunque poi magari faremo anche il punto di quello che insomma monitorerà. Grazie mille.